I've got plenty to be thankful for Oh, I've got plenty to be thankful for Un tempo amavo questa città Fino a quel terribile Black Friday Sono stufa di fingere che sia tutto normale quando non lo è No, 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 no Qualcuno cerca vendetta E la sta trasformando in un gioco perverso Che strano Siamo tutti taggati e ci sono i nostri nomi sulla tavola Ma perché noi? Più questa storia va avanti più diventa inquietante No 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 Mangiamo Grazie a tutti